Or la blanda arena che lame il mar, su pequeña huella no vuelve más. Y un sendero solo de pena y silencio llegó hasta el agua profunda. Un sendero solo de penas mudas llegó hasta la espuma. La voce di Francesca Galante, accompagnata da Matteo Rebulla e dalla sua band, riaccende l'estate di Luino con un colpo d'occhio da sogno, un'atmosfera magica e tanta voglia di ripartire insieme all'insegna della bellezza. Jazz in Maggiore torna così in scena grazie alla sinergia tra i comuni di Luino, Germignaga e Maccagno e l'imprescindibile supporto di Ascom, il cui presidente racconta della rapida conversazione con un turista straniero, il quale gli chiedeva quanto costasse il biglietto della serata. Ho risposto a tutto gratis, con una cornice come questa, con un lago meraviglioso, con un parco a lago ancora di più, tutto gratis. Mi hanno fatto un sorriso che ha ripagato tutto il nostro sforzo, veramente. Al suo fianco l'assessore Alessandra Miglio. A me toccano i ringraziamenti, anzitutto a voi che siete qui insieme a noi per far ricominciare la stagione turistica e culturale. Insieme al Verbani Aperto diamo un segnale e poi devo ringraziare soprattutto Asco con il suo presidente Franco Vitella, perché l'entusiasmo e l'impegno vi assicuro che sono enormi. Si torna ad uscire, suonare, stare insieme e a vivere. I fosforescentes caballos marinos harán una ronda a tu lado.